ancora Giaic Vladic, Puglian ancora Vladic bellissimo dribbling di Vladic poi è stato fermato fine Puglian, Vladic Gjerkovic Muzinic palo olandese tutti ernati su rest break minima Dekkerhofer completamente Reneva Dekkerhofer Vladic Gjaic Muzinic passaggio troppo tagliato la palla esce cross di Vladic troppo lungo per Khalil Kogic Vladic Suryak sta smarcando Muzinic in Tandem con Suryak Vladic passaggio un po' strano di Vladic Vladic senza direttamente il tiro in porto da molto lontano anticiparlo Vladic apre subito verso Vladic ha sbagliato l'ultimo triangolo Vladic poi Muzinic Vladic pallo Muzinic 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 Помnc ho black senta l'appoggio verso Yerkovic, Yerkovic esce a mantenere il controllo della spalla, Vladić, lancio verso Giaic, Vladić, tiro di Vladić, lo termina direttamente sul fondo, Halil Kodjic, Vladić, Halil Kodjic, la testa di Surya, poi Vladić, quindi Yerkovic, forse regolarmente da Krol che si fa largo fra due avversari, subisce pallo, poi Vladić, fermato dagli olandesi, Surbier, lancio di Oblak per Vladić e Vladić per Vladić, punizione battuta da Musinic per Vladić, Vladić, lunghissima la battuta di Vladić per Popivo, Dama riesce a recuperare Vladić gioco allargato su Bullian, traversone di quest'ultimo, uscita del portiere che di pugno allontana poi Vladić di testa, non trova lo specchio della porta ma sull'uscita di Scrivers Colpo di testa di Surya, Oblak, Vladić, Zajic Abbiamo ribattuto, Vladić, Vladić, non trova il tempo per il tiro in take, lo ha fermato Musinic, Vladić Musinic Musinic Musi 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 Grazie a tutti.